Troppe notti resto sveglio È molto attaccata la sua colana Pensa che porti disgrazie a separarsene o perderla Anzi, non so come si sia decisa a far far questo lavoro Spero di accontentarla Ne sono certo Gradisce qualcosa? Grazie Ha una cosa importante La colana ha molto valore Il suo negozio ha un'assicurazione? Tutto ciò che è nel nostro negozio è assicurato Contro qualunque rischio Benissimo Scusatemi Ti presento il signor... Tocci E il suo primo nome? Silvano Silvano, mi piace? Gli ho già detto che sei una sua ammiratrice Vuoi bere qualcosa? No, grazie Ecco, questa è la colana È meravigliosa Sì, ma vedi, è troppo grande e non posso metterla sempre Vorrei ridurla, farci anche degli orecchini Qualche cosa che vada bene in qualsiasi ora, giorno, sera Penso che mi porti fortuna a portarla sempre Si può fare come vuole la signora? Ma, certamente Anzi, aspetti Devo avere qui nella borsa alcuni modelli Se vuole vederli, glieli mostro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti